3, 2, 1, vai, 300 a vista, attenzione al palo, sinistra 3 più sì, vai, 3 più sì, per destra 3 apre lunga, per destra 3 apre lunga, diventa 5, 200, in sinistra 4, in destra 6, in sinistra 4 più 50, destra 4, tieni sotto, destra 4, tieni sotto 50, alle zebra sinistra 3 sì, 300, alla zebra destra 3 meno, destra 3 meno, 200, attenzione sinistra 2, sinistra 2, 100, attenzione, dosso, doppio vai, in sinistra 5, chiude 3, diventa inversione, sinistra 50, attenzione sinistra 3 più 50, 3 più 50, destra 4 meno, destra 4 meno, 30, attenzione bivio, sinistra 2, 1, 1, 30, destra 3, 200, al palo, al palo, destra, sinistra 6, 100, attenzione bivio, destra 3 sporca, destra 3 sporca, per sinistra 6, o, destra 6, destra 6, destra, su ponte sinistra 5, dosso, altra vai, 50, attenzione sinistra 3 meno sporca, 150, ritmo, al vertello ritarda, destra 3 sotto, 3 sotto, in sinistra 3, 50, destra 3 sporca, per sinistra 3 meno, in destra 3, 100, attenzione bivio, sinistra 2 più, 2 più, 100, uguale a prima, sinistra 6, 150, chicane intrasinistra, in attenzione destra 3 più, in sinistra 3 più lunga, per attenzione destra 3 meno, 3 meno, 50, attenzione bivio, destra 3, in sinistra 3 meno, 50, sinistra 6 meno, 50, alle sempre destra 3 meno, 3 meno, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3 più, 50, 3 più 50, attenzione destra 3, su rotonda sinistra, sinistra, in destra 3 più sporca, meno 1, in sinistra 6 tieni, 100, sinistra 6, 200, attenzione aerei, destra 3 meno sconnessa, 3 meno sconnessa, prima scivolato un po', per sinistra 3 più, falla scorrere, 3 più falla scorrere, 150, attenzione destra 3 sì, 3 sì, 100, al palo sinistra 3, 50, attenzione bivio, sinistra 3, 100, bivio sinistra 3, 100, sinistra 6 per destra 6, 100, aerei l'attenzione, molta attenzione, molta attenzione, destra 3 sporca, 50, destra 6, 50, al cartello ritardo a bivio, sinistra 1 sì, 1 sì, 50, destra 6, 500, vai, alla casa, sinistra 3 meno, grande Jimmy!